del Texas e Dylan Klebold ed Eric Harris addirittura 12 studenti e un insegnante presso un'università negli Stati Uniti. Quindi vedete che queste sono categorie estremamente importanti per ciò che concerne proprio la differenza dell'assassinio di massa da un assassinio seriale. Organized serial killers. Perpetrator plans the murder for months or years beforehand. La prima caratteristica che differenzia questi omicidi seriali è il fatto che l'assassino, cioè il cosiddetto criminale, organizza e pianifica l'uccisione addirittura per mesi e mesi, a volte anche per anni. Offender is normally married, has a steady employment, and he is thought to be a good member of society, exhibit a nice reader. They bring the instrument of the crime, knives, guns, tape, to the scene with them. When Ted Bundy was pulled over for driving suspiciously in 1975, police found an ice pick, ski mask, a rope, and handcuffs in his trunk. These murders are often highly intelligent and are knowledgeable about forensic evidence and law enforcement investigative capabilities. Allora, innanzitutto il criminale in questione, nella categoria che stiamo trattando, è una figura che è sposata, ha una posizione sociale molto chiara, solitamente lavora e gode di grande notorietà. Lui spesso porta proprio gli strumenti del crimine, cioè vale a dire un coltello, una pistola, anche un oggetto contundente con sé, e lo porta via dalla scena, non lo lascia nella scena. Per esempio, quando Ted Bundy è stato trovato e quindi si è stato accostato a sospetti nel 1975, la polizia ha proprio trovato una sorta di punteruolo da ghiaccio nel suo baule della macchina, quindi li aveva portati proprio con sé, facendo in modo che anche gli stessi guanti, il cappello, il passamontagna avessero più o meno gli stessi riferimenti, e lui aveva sempre custodito con una grande parsimonia e intelligenza e cura molti di questi strumenti. Quindi questi assassini sono dotati di un'intelligenza superiore e tra l'altro conoscono anche molto bene quelle che sono le pratiche forensi e quindi anche le capacità delle forze investigative e della legge che sono attuati in quel territorio. Disorganized serial killers. They do not plan their crimes in advance. They disorganized murderer commits the crimes spontaneously. They are often unemployed and without transportation. They are more often of low intelligence or psychotic. Allora, esistono due categorie di serial killer, quelli organizzati e quelli disorganizzati, al di là del fatto che quindi esistono questi organizzati appena definiti come lo è stato Ted Bundy, che si occupa comunque di tutti i dettagli, di non lasciare delle tracce sul crimine, di fare in modo che l'omicidio sia il più perfetto possibile. Esistono anche quelli non organizzati, chiamati proprio i disorganizzati. Loro non pianificano in anticipo il crimine o i loro crimini, sono disorganizzati anche nel commettere il crimine, perché spesso viene definito spontaneo, lasciano quindi alcune tracce sul luogo del delitto, non sono dotati di mezzi di trasporto proprio, a volte non hanno un lavoro fisso e non sono, con un quoziente intellettivo così elevato come li erano gli altri precedenti. Questo perché spesso sono determinati da fatti psicotici che influenzano la loro caratteristica, quindi hanno una labilità mentale molto accentuata. Vediamo alcuni tipi di serial killer a livello psicologico. Psychological types of serial killers. Power-oriented. Ted Bundy and Dennis Rader enjoyed watching terror of their victims. Mission-oriented. Killers feel they are improving the world by getting rid of undesirable people such as prostitute. Green River Killer Gary Ridgway. Visionary. Those who kill because they are directed by hallucinations. David Berkowitz, Son of Sam. Allora, qui ci sono tre grandi famiglie di tipologie di killer. I primi sono praticamente i killer orientati al potere, i secondi sono i killer orientati alla missione e i terzi sono i visionari. Nella prima categoria rientra proprio Ted Bundy, cioè questo killer che insieme anche a Dennis Rader
provava piacere nel terrorizzare le sue vittime. I secondi sono invece i serial killer orientati alla missione, cioè all'aspetto operativo. Loro si rafforzavano e si rendevano grandi semplicemente sfidando la parte della vittima più indesiderata, come per esempio le prostitute. Quindi queste erano, diciamo, delle categorie sociali che secondo loro non avevano modo di esistere perché creavano scomodo alla società. E alcuni di questi esempi sono quelli dei Green River Killer Gary e Regway. Altri killer sono invece visionari, cioè erano posseduti dalle allucinazioni, come per esempio David Berkowitz, che venne conosciuto anche soprannominato come Son of Sam. Poi ci sono quelli hedonistic, gain sexual satisfaction from raping, killing, mutilating and some things eating the victim, Jeffrey Dahmer. Comfort, those who kill for financial gain, such as insurance benefits or real estate, for example, Gully and Rachel Smiths. Disciple, those killers who kill under the influence of a charismatic killer, for example, Leslie Van Houten and Lynette Fromm of the Denson. Allora, qui abbiamo altre categorie di donne, di serial killer, nelle quali rientra anche la figura femminile. Abbiamo quelli edonistici. Quelli edonistici provano una soddisfazione proprio nell'uccidere le vittime, producendo un piacere sessuale, quello che abbiamo definito eccitazione, e spesso l'eccitazione avviene uccidendole, proprio mutilandole, e mangiarne anche alcune parti del loro corpo. Questo genere di reato è stato commesso per esempio da Jeffrey Dahmer. Poi per il comfort, questi generi di serial killer interagiscono semplicemente quando si ritrovano a raggiungere dei profitti finanziari, quindi per guadagno, per dei benefici a livelli di polizza assicurativa e quindi per una condizione economica, per il raggiungimento di una condizione economica ben più certa rispetto a quella dell'attuale. Questa è come la condizione che si è verificata per esempio tra la coppia di Goley e Ratterschmidt. Poi a livello di disciplina, per esempio, sono delle killer femminili, ecco qui, che hanno un'influenza piuttosto che vogliono stabilire un'influenza carismatica sulla loro vittima. Per esempio Leslie Van Houten e Lynette Fromm. A psychological profile is a submitted report utilizing information and approaches from various social and behavioral sciences, focusing on a specific type of violent crime. Quindi il profilo psicologico è in questo caso caratterizzato e sottomesso da alcuni elementi che hanno a che fare con i comportamenti sociali tipici di svolgere violenze di crimine nei confronti delle vittime, cioè loro prendono in considerazione il fatto che la vittima debba essere debole e quindi che non è così potente da poter reagire contro le loro forme di assassinio. According to the FBI, a typical serial killer is a Caucasian male between the age of 18 and 32 who has been a victim of child abuse and who has exhibited signs of the McDonald trait. McDonald trait, bedwetting after the age of 12, setting fires, killing small animals. Allora, l'FBI ha cercato di entrare in collaborazione con alcune delle immagini dei serial killer più efferati nel corso della storia e tra questi era entrato proprio il tipico serial killer di origine caucasica dell'età tra i 18 e i 32 anni che prendeva come vittime i bambini piccoli, li abusava e poi li uccideva. Uno di questi serial killer più famosi è stato proprio McDonald, che esibiva questi suoi modi di porsi e addirittura è stato poi trovato con moltissimi crimini efferati a opera quindi di questi bambini molto molto piccoli, addirittura al di sotto dei 12 anni, ma anche in relazione a cadaveri che venivano uccisi o a animali che venivano lasciati inermi senza vita accanto al cadavere. Quindi erano dei segni per i quali l'FBI ha ritenuto opportuno definire questo primo genere di crimine di identikit di serial killer. Vorrei soffermarmi quindi su questa metodologia, che è questo prototipo di serial killer denominato proprio il McDonald trait. Allora, most serial killers exhibit at least one of these behaviors.
According to Robert Ressler, FBI, more than 60% of serial killers wet the bed past the age of 12. The son of Sam, David Berkowitz, set 1,412 fires, but switched over to killing because it gave him more excitement and TV news coverage. Kate Jesperson, a serial killer from British Columbia who murdered more than 160 victims, started with dozens of cats and other small animals before he moved on to human beings. Allora, una caratteristica molto evidente che interagisce nella dinamica generale di questi serial killer, nell'identikit del McDonald's Stride, sono proprio il fatto che loro evidenziano degli atteggiamenti di negatività e di violenza nei confronti degli animali. Per esempio, qui viene riportato il caso di Kate Jesperson, che addirittura, prima di aver ucciso 160 vittime, commetteva proprio delle violenze sugli animali, specie sui gatti, prima poi di spostarsi sul corpo umano. Oppure addirittura David Berkowitz, che ha addirittura posto in essere 1412 colpi di arma da fuoco per uccidere delle persone, si era servito di forme di eccitamento davanti alla televisione. Insomma, c'erano stati degli atteggiamenti che preludevano dall'infanzia o dall'adolescenza atteggiamenti di anormalità, di devianza, e che avrebbero lasciato comunque pensare al fatto che questi sarebbero diventati dei veri e propri omicidi seriali. Veniamo ad un atteggiamento che è stato condotto da Ted Bundy, uno dei più grandi serial killer che è stato ed è rimasto, insomma, nella storia della criminologia. Intelligent, college-educated, handsome man who faked injuries and impersonated police officers to gain access to his victims. His criminal activity began as a peeping Ted and as a shoplifter. While at the University of Washington, Bundy worked for a suicide hotline with writer Anne Rule, who later wrote a bestseller, A Stranger Beside Me. Questo personaggio è stato un personaggio molto importante, intelligente, è stato educato a livello molto abbastanza elevato, è entrato a far parte degli studi della polizia, ha svolto insomma delle attività criminali anche iniziali come borseggiatore e fingeva proprio di essere ferito da alcune persone che gli stavano intorno, quindi di fare lui stesso da vittima della società. E lui, durante il percorso universitario a Washington, ha lavorato proprio nella linea dei suicidi con una scrittrice, Anne Rule, che dopo addirittura ha scritto un libro intitolato Un personaggio strano dietro di me. The majority of Bundy's victims were young women with a blonde, light brown hair parted in the middle. Many victims were stabbed, raped, tortured, and had been strangled with a pantyhose. They desecrated and dismembered them. Bundy confessed to killing 23 women between 1974 and 1978, but the official toll may be closer to 100. Bite mark evidence from his victims at Florida State University sealed his fate. Bundy was put to death in Florida's electric chair in 1989. Allora, la maggior parte delle vittime di questo autore sono state praticamente ritrovate come delle donne bionde, dai capelli lunghi, ancora anche molto chiari, che avevano sempre una riga al centro, venivano disboscate, profanate, dissacrate, c'erano anche delle torture e poi strangolate con un laccio intorno al collo, e venivano ovviamente anche a volte dismembrate, cioè alcune parti del corpo venivano tagliate o distrutte. È stato accusato di aver commesso 23 omicidi di donne nell'anno tra il 1974 e il 1978 per aver
obbligato quindi e aver in alcuni casi coperto ben 100 colpi con armi nei confronti di questi corpi. Appunto è stato considerato poi colpevole nella